Bruno Mancini Il volo verticale di un elicontro vestivo Il fumo di un battello si spade in novo Profeta, eccomi Vicino ai miei bagliori Brucio superfici senza suoni Piuttosto che partire suoni di sede Ricordo il crepitio di una mitraglia Sotto gli archi scuri di un portone Addosso ai cani uomini Il piumo dei proietti E le piante pesanti di corpi E i fiori spazi per terra Quel grido di piante di piuma Mentre c'erano scarpe chiodate Ricordo la cella bassa E il sapore di aria viziata Alle volte sporche e ignobili croci affanano Il brusino Mentre c'erano scarpe chiodate Sua madre sporca di sangue Accocolata tra luce e ombre di ferro E lì pensammo di bene e di male Di male e di male e di bene E poi capimmo pietà Che sola e di triste Grazie a tutti Grazie a tutti